Hanno spalmato del grasso quattro Bastardi! Ma noi la vinceremo! Quindi subito la salita a destra Niente, non aderisce e poi pigliate la paura Non ho capito, c'è una notizia strana Adesso l'hai durata pure la 5 euro che hai perso prescato Perché hai purato? Ho cronato pure Adesso l'hai durata pure la 5 euro che appena hai visto si è capito Ho visto come è giocato Ho già arrivato a frenare finalmente Si è pigliato un bel grasso, un due cartone Ho cagato la valla Ma poi mi hai tirato a destra Qua hai questa stradizia Adesso, adesso Perchè? Perchè? Chiamatelo Ah, Gennaro Maria Rotore, rotore Rotore! Pelle Peppe Ma Gennaro perchè ne esceci a Baciaca? Peppe Ma Gennaro perchè ne esceci a Baciaca? Eh allora io ce ne puoi fatteremo Si ricena la salva buona tu vai dove è andato lui magari se lui ha sbagliato no che ne sappiamo lo chiami chiamalo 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 tu stesso allora tullio di gennaio stamattina c'è traffico ragazzi che sei se tu è pepe ciao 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 c'è il caso lo metto a un'aria chaffare Il pedalino sta andando, il pedalino sta andando, no ma chi le deve passare la paviglia? E dai città è la terza volta che la fai, ma non la fai col suo passo. E dai città, non lo so, non lo so, non lo so. Grazie a tutti. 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 Attenzione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.